Proxima Centauri E neppure saprò mai che ci resti di questa assurda vicinanza prossimo abisso del non sentire, del non vedere, del non sapere chi chi sono, chi sei, che senso hai il cielo dal quale ci scludiamo in fisse orbite pensieri Mi giunge, Fiogo, un lamento della tua voce Il resto si perde con i miei, nel buio infinito Bruno Mancini Eppure, se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto se nel fatato mondo di innocenza, tu come madre fanciulla del figlio di nessuno tu fossi stata come vergine immolata nel tempio d'Efeso tu fossi stata violata come gazzella indifesa dal branco di lupi tu fossi stata violata nella grotta Pollario come una preda soggiocata dall'amico di famiglia tu saresti ridata tra le mie braccia di pescatore d'emozioni incubata in un terro affetto, oltre ogni possibile attesa alitata dal vento del sud che cancella le orme maledette dei tanti vigliati stupratori e non potresti perdere io sono vento, io sono forza, io sono crudo esempio di follia spingimi nei tuoi dilemmi di lupa insoddisfatta nessuno avrà il tuo scalpo modifichi il tuo stato, rimuovili occupato e fiel al sud rai Grazie.